Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano, siamo su GP4, cominciano i flashback comendiani, stagione 1988, siamo terzi in griglia con la McLaren di Ayrton Senna perché siamo Ayrton Senna, ovviamente il Cume non c'è. Nigel Mansell prende la prima pole position e il piccolo Alain ha tutta una storia che racconteremo strada facendo. In seconda posizione siamo la macchina da battere, però intanto Mansell in Williams si è preso la prima posizione. Siamo qui in Brasile, non a Interlagos, ma a Rio de Janeiro. Si parte ragazzi, prima tappa, stagione 88. Vai raga, voglio subito la vittoria con il grande Ayrton. Si parte. Go go go. Stagione 88, si comincia. L'obiettivo è intanto cercare di portare a Senna più titoli possibili. Tutti vogliono superare Veneziano, ma ancora non lo sanno, perché il Cume arriva nella season 98. Questi sono i flashback comendiani. Tanto subito il piccolo Alain è in prima posizione, sarà una grande sfida. Molto probabilmente, anzi sicuramente, Prost, Senna o Senna. Prost, vai. No! Sorry, ma devo prendere leggermente le misure. La giocabilità è leggermente diversa rispetto ai GP4 diciamo moderni. E subito Ayrton. Abbiamo due astronavi qua con Prost e Senna. Non ha Prost, vuole già fare il vuoto. Ho messo 20% come distanza. Questa è una gara che non conosco neanche bene, quindi già arrivare ai secondi sarebbe bellissimo. Sono 12 laps. Fastest lap del piccolo Alain. Sta già volando il piccolo Alain. Sarà una battaglia McLaren qua, ma l'obiettivo è portare ad Ayrton più titoli possibili, anche perché sappiamo che con Senna possiamo arrivare fino al 94, perché poi si ritira nel 94. Ci dovrebbero essere anche molti ritiri, anche se non sono proporzionali, quindi sono 12 giri. Tanto Nannini fuori, sospensioni. Ragazzi, Alain vola purtroppo. Il piccolo Alain vola. Piccolo Alain perché nei primi video di questa playlist, consiglio di guardarla, è stata sempre la sfida. Tanto un altro ritiro tra il piccolo Alain e Ayrton Senna. Mamma mia, rischio. Diciamo che le prime stagioni, soprattutto questa, sarà un po' chiaramente monotematica, nel senso con le McLaren a dominare. In questo momento Prost è in una fuga devastante, ma è una gara che non conosco, quindi ci può anche stare. Prost veramente vola, però. Dopo non vi voglio spoilerare troppo, ma userò anche il piccolo Alain, ve lo dico. Diciamo che in questi anni vedremo poco le Ferrari. No, se ne sta andando Alain. Se ne va Alain. Purtroppo Alain se ne va. Io so di non guidare al top perché, ripeto, non ho molta confidenza né con le monoposto dell'epoca
e né con la pista. Però vedo un... Attenzione, comunque in realtà non stiamo guadagnando tanto su Piquet. Abbiamo fatto un'altra yellow flag. Il piccolo Alain vuole vincere la prima gara del primo flashback cumendiano. Adesso ci riposiamo un po' dalle stagioni cumendiane, dopo riprenderemo quella 2009 in sempre in Renault. Attenzione, fastest di Piquet, ma non è Junior. Mansell fuori, attenzione, Nigel Mansell, colpo di scena. Nigel Mansell saluta per un incidente. Il piccolo Alain mi ha dato già 5 secondi. No good, no good. No. Mamma mia che rischio. Ragazzi, Piquet là però, devo prendere confidenza con la monoposto. Devo capire bene i punti di frenata. Continua a perdere purtroppo. Siamo al quinto laps. Devo veramente cominciare a capire i punti di frenata e come frenare soprattutto. Qua sbagliatissima. Mi sta in culo sta gara. Qua ho perso veramente una vagonata. Infatti Piquet vicinissimo adesso, attenzione. A rischio anche la second place. Ci vuole l'errore del piccolo Alain, ma sarà dura, professore. È sempre attento. Allora, se arrivo secondo è già un miracolo in sta gara. Non mi piace minimamente. Meno male che hanno fatto Interlagos. Nacho fecca sta gara. René Arnaud, incidente, fuori. Ragazzi, Prost è in una fuga devastante. Speriamo un sacco di telegare, se no il mondiale non si vince. Comunque strapotere McLaren, si percepisce. Il piccolo Alain devastante.
Dai, sto guadagnando su Piquet, però questo è positivo. Gara un po' in solitaria, raga. Occio. Niente, Prost, Fiori, cioè, mi guadagna minuti purtroppo. Cioè, in questo momento solo la macchina mi sta tenendo in seconda posizione, perché è un circuito orrendo, Fiori, cioè, secondo me proprio non mi piace minimamente. Occio. Aia. Brutto errore qua, lungo. Mi supera Piquet. No, Berger in realtà, Berger. Gerhard Berger. Non riesco a ripigliarmi la seconda piazza perché devo perdere meno punti possibili, cazzo. Da lane. No, non ci voleva, cazzo. Piove, attenzione, piove, pioggia, no? Boh. Non era prevista la pioggia. Non almeno adesso. Anche se Magic è il re della pioggia. Vediamo che succede. No? Non riesco neanche a prendere bene. È proprio la gara, Fiori. Cioè, mi rifiuto di pensare che mi supera la Ferrari quest'anno. Cioè, piove, comunque. Vediamo se riusciamo a pigliare il Gerardo. Ho proprio l'impressione di sbagliare l'approccio alle curve in sta pista. Devo cercare di ripigliarmi la seconda piazza a tutti i costi. Cercando di non sbagliare, perché fare 0 contro Prost questa vuol dire perdere il mondiale. Attenzione che la pioggia però aumenta. Che Piquet problemi, perché non lo vedo più neanche quarto. Qua Gerardo non lo prendiamo, ho paura, non ho proprio il passo. No pass. Non ci voleva proprio. Sì, se ne va anche Berger. Non c'è passo in sta gara, Fioi. Devo non perdere il podio almeno, però.
Tanto fuori un incidente. Che palle per aver perso la posizione così. Vai. Poteva essere subito doppietta McLaren. Niente, non lo prendiamo. Ufficialmente se parlo poco, ma sono concentrato, ragazzi, perché non è facile con sta mod. In una gara così, poi. Penultimo giro. Gara un po' qua, Piquet torna quarto comunque. Sono un po' deluso però. Pioggia c'è ma non sta bagnando, è proprio una pioggerellina. Oh, ce l'ho appena detto. E inizia l'ultimo giro per tutti. Classico final lap come indiano. Una macchina doppiata, incredibile. Dai, sì. Teniamoci sto podio per piacere. Occhio. Vediamo di non far cazzate. Eccola là. Oi. Mi fai passare? Ma guarda sto stronzo! Guarda che roba! No vabbè, cioè scusate, ma è incredibile! Vince il piccolo Alain intanto. Primo successo per il piccolo Alain. Secondo Gerardo. E noi chiudiamo terzi. Dobbiamo prendere molto la mano perché abbiamo un missile, ma non l'abbiamo molto sfruttato. Dai, va bene così. Grazie. Volevo fare la foto con Prost. Vediamo se abbiamo le possibilità. Prost è in fuga. Niente.
allora niente, teniamola così intanto. Bellissima, bellissima, bellissima. Ragazzi, disastro. Paul per Alain Prost, io mi becco la pioggia subito e finisce praticamente la qualifica. Infatti siamo 15esimi, fio, inizio difficilissimo per il grande, immenso Ayrton. Non è prevista pioggia per la gara, ma ho sbagliato completamente il timing e qualifiche. In realtà piove, ma che palle, oh. Guarda, piovano, cioè... Previsioni un po' curiose. Go, possiamo recuperare chiaramente, però inizio malissimo, bruttissimo. Una gara che pensavo favorevole, ma... abbiamo comunque un missile. Possiamo recuperare tranquillamente. Madonna, non ci credo. Ah, finita la gara praticamente, che bello. Non ci voglio credere. Testa coda davanti a me, testa coda sottoscritto. Inizio da panico. Guglielmi incidente. Vediamo se abbiamo la forza di recuperare qualcosa. L'è dura, l'è dura. Questa pioggerellina stupida rompe i maroni. Inizio complicato per il talentissimo brasiliano. Questa curva è quella che ho sbagliato di più in qualifica. Giro record di Berger, fastest di Berger. Non si riesce un po' a recuperare, sono proprio curioso. Dai, cerchiamo almeno di rimontare qualche posizione, cazzo, siamo la McLaren. E siamo soprattutto The Magic. Inizio non facile, purtroppo. Qua il primo prende 9 punti e non 10. Penso che se avevamo le stagioni dall'88 al 97 che faremo intervallate da quelle, diciamo, del Cume. I tempi non ce li ho proprio. Guarda. Però penso che riuscirò a ottenere anche le stagioni 82 87. Siamo entrati nella bagarre. Siamo nel bagarotto, signori. Sarebbe bello vedere out of the race. Prost invece si fa il fastest. Cosa non buonissima il fastest. Nannini. Occhio. Errore di Nannini. Perché non ha proprio il tempo di frenata. Errore di Gianna Nannini. La zona punti la vedo improbabile, però, Io proprio faccio fatica nei sorpassi. Fuori Piquet, fuori Nelson. Bravo qua Ayrton. Sorpasso capolavoro.
Mansell 15°, raga. Tanto Prost si è beccato la prima pole position, quindi ha già una vittoria. No! Ecco, al solito errore in sta curva. Dio Cristo. Mamma mia che male. Se non pensavo che così problemi di guidabilità con un po' di macchina, però essere che sono abituato con le monoposto moderne. Basta, ogni possibilità di podio è andato. Lungo. Sorry guys. Quindi intanto Prost ha già una vittoria e una pole, l'obiettivo numero 1 quando si ritirano entrambi. Quindi Prost 93, Senna 94. Devo avere una pole e una vittoria più di Senna e ovviamente almeno un titolo mondiale in più di lui. Guarda. In questo punto frenano tantissimo. Infatti non so veramente come approcciarmi. No, mamma mia, salvato per miracolo. Che cazzo? Vedo pure. Che cos'è? Madonna. Non ho proprio la tranquillità di fare le curve in pieno nel modo giusto. Non sarà semplice. Non è che se vuole far vincere Senna è meglio non usarlo. Purtroppo. Mamma mia, cosa sto rischiando. Fiore dura, voglio out of the race Prost perché è lui il rivale. Dopo le qualifiche hanno pesato tantissimo. Leone inglese molto in difficoltà. Ragazzi, scusate se non commento. Prost, ragazzi. Il mitico Prost. Tanti errori. A me questa leggera pioggia dà fastidio, però. Tanto Mansell superato. Siamo 13esimi con Campos davanti. Guarda, ce lo ciucciamo alla grande. E che freno sempre in anticipo. Vedo che non sono giusto. Purtroppo siamo lontanissimi dalla zona punti. Fuori Larini, purtroppo è Larini. Purtroppo è Larini.
Sarà un mondiale lungo, però partire così non è certo un partire benissimo, in un mondiale punto a punto. Troppi errori ho fatto oggi. Partire dalla qualifica, non puoi far sbagliare una qualifica così. No, ma sta curva proprio non capisco il perché non riesco a farla. Ragazzi, qua Prost secondo me si avvia a vincere le 2 consecutive. Attenzione, fastest lap di Ayrton. Allora il ritmo ce l'ho. Mi fa ancora più male vedere sta cosa. Abbiamo Arnoux. Ottimo sorpasso. Almeno ci stiamo allenando sui sorpassi, vediamola così. Perché siamo troppo indietro per prendere punti. Anche un punto fa morale. Porca, anche il giro veloce ho fatto, zio Ken. Siamo a 7 giri su 12, ormai la gara è andata. Servono ritiri davanti. Solo ritiri possono aiutarmi. Diciamo che in queste annate qua i ritiri sono sempre stati tanti. Però stare molto attento qua. Sono in piena battaglia. Siamo decimi. E ancora fastest. Mamma mia. Sono in un gran momento adesso. Il problema è che non serve a niente. Però ovviamente il potenziale c'è adesso. Qua se facevo la pole era vittoria. E ci sono punti pesanti che perdo purtroppo. 9 secondi da Nakajima. Mi servono ritiri. Siamo 2 posizioni dalla zona point. Mi serve bagarre davanti. Mi serve la classica bagarre davanti. Sto recuperando. Adesso però qua non ho neanche punti di riferimento, quindi devo frenare molto prima. La curva proprio... mi bastava non fare l'errore, il secondo errore. Il primo ci poteva anche stare, questo no. Buona rimonta. Chiaramente abbiamo un potenziale devastante. Ma troppi pochi punti nelle prime 2 gare, con Prost in fuga. Ah, qua ho anche sbagliato. Qua guadagno ancora qualcosina, ma non a sufficienza. Mi serve il messaggino dei messaggini. Alain Prost out of the race. Dai, per le sospensioni. Che la McLaren è troppo affidabile quest'anno. Il problema mio è che perdo tanto nel terzo settore per quella cazzo di curva.
Yellow flag, ma purtroppo dietro di noi. No, ecco l'altro errore. Niente. Sta curva per me è un problema veramente grosso. Niente, basta. Possibilità di punti adesso. No, zero, de più. Mamma mia, che brutto inizio con un po' di McLaren. Vola e vola come. Capelli ai box. Capelli ai box. Qua saranno sicuramente problemi, credo. Beh. Che beffa, raga, che beffa. Prost è fenomenale. Non mi do una sveglia, Prost le vince tutte, Giro record di Ayrton, credo. Cosa ho buttato via, signori? Cosa ho buttato via? Che spreco. Vabbè, ma arriverà anche il mio momento, lo so. Arriverà il momento di Ayrton. Intanto il cumendino dalla televisione sta guardando le gare e spera un giorno, magari nel 98, di cominciare. Ma questa è un'altra storia. Qua siamo nei flashback cumendiani. Attenzione, non ci credo. Siamo settimi, devo superarlo per almeno un point. Ho un giro per prenderlo. No, mamma mia. Dai, che a livello di morale può essere importante. Un punto può fare tutta la differenza nel mondo in un mondiale così. Provaci, Kume, però non è impossibile Ayrton, se non hai il Kume. Dai, che possiamo prenderci la posizione sul Naka. Sarebbe un punto guadagnato per come si è sviluppata la gara. Mamma mia, mi sto giocando tutto. Che nel terzo settore faccio sempre fatica. Ovviamente. No. Ah, lungo. Lungo tutti e due, dai. Leggera licenza poetica, leggerissima. Purtroppo però vince il professore.
Vince il piccolo Alain. So cazzi, già 2 vittorie. Ma noi ci prendiamo un punto che è di una pesantezza scandalosa. Grazie agli errori degli avversari e ai ritiri. Vediamo se alla fine sarà decisivo questo punto. Va bene, va bene, va bene. Ok. Raga, andiamo a vedere la prima classifica. Stagione 88. Il piccolo Alenza in fuga 18, Garaberger 12, noi Ayrton Senna 5, Alboreto 4, Piquet 3, Patrese 3, Nakajima 2, Nannini 2, Butzen 1. McLaren domina la costruttori, 2 vittorie per il piccolo Alain, una pole per Mansell e una pole per il piccolo Alain. La storia ha aggiunto nuovi personaggi, nuovi pilotini. Eccoci qua, se la Ferrari, se la McLaren si avvicinerà molto alla Ferrari in questi anni, Quindi Nigel Mansell e Prost 1. E Alain Prost 2. Raga, sotto il comandante veneziano, sarà un mondiale duro, siamo partiti male, ma possiamo rimontare. Ciao!